Bene, io direi che possiamo iniziare allora a questo punto. Grazie a tutti per essere intervenuti a questo evento di lancio del progetto Freestart 2. Prima di iniziare con la scaletta di presentazione vera e propria, vorrei lasciare la parola per un saluto iniziale a Margherita Ferrenti, referente territoriale per la Toscana del progetto del programma Pio Marittimo, Sì, appunto, che ciao, ci porta un aspetta, saluto. provo a attivare la telecamera perché no. Sì, grazie. Eccoci. Ciao, buongiorno a tutti. Ciao, buongiorno. Niente, allora l'autorità di gestione non può partecipare, no, Sara era impegnata e quindi vi porto io i suoi saluti. E vabbè, più o meno insomma tanto mi conoscete, sapete che cosa faccio, quindi se in caso aveste bisogno insomma di alcune cose sapete dove trovarmi. Io volevo dirvi solo una cosa, che immagino lo sappiate, però ve la ripeto, perché è uscita la consultazione per il programma Futuro. E quindi insomma noi gradiamo, l'autorità di gestione gradisce che tutti partecipino a questa consultazione online che potete trovare sul sito del programma marittimo, è tra le principali news e quindi vi invito a farla, ecco, per dare il vostro contributo. In qualità di capofila ho già dato l'esempio, l'ho già fatta. Ok, bravo. Perfetto. Bene, grazie mille per il saluto, Margherita. E procederei a questo punto con la presentazione appunto del progetto Freestart 2. Vediamo un attimo. Ok. Allora, dovresti vedere il mio schermo a questo punto. E appunto l'oggetto dell'evento di oggi che purtroppo per le note criticità siamo costretti a fare online, ma che ci sarebbe piaciuto tanto insomma andare sui territori ed incontrare poi gli stakeholder, le persone interessate veramente al progetto per avere un rapporto un po' più diretto, diciamo, però siamo costretti a ripiegare un po' su questo mezzo un po' meno diciamo di contatto diretto, ecco. Allora, il progetto Freestart 2 è un po' come si capisce da quel 2 che sta in coda, diciamo, prende un po' avvio da quella che è stata l'esperienza del primo progetto Freestart che si è concluso recentemente, diciamo così, e che ha permesso un po' di mettere a punto una metodologia, andare a sperimentare una serie di servizi proprio in supporto alle start-up, che è poi l'obiettivo in realtà di questo nuovo progetto, favorire, incrementare e sostenere lo sviluppo delle start-up innovative nell'area appunto Italia-Francia transfrontaliera. Ha permesso, come dicevo, di andare a definire una metodologia la quale poi diciamo, permette adesso di andare ad erogare i servizi in qualche modo testati e validati dal primo progetto. Quindi l'oggetto in realtà di questo nuovo progetto è appunto l'erogazione di servizi, quindi erogare più che di servizi un percorso diciamo articolato di servizi che vedremo poi nelle slide successive come si articola, servizi specialistici che vanno oltre a quelli di incubazione classica erogati dai singoli partner del progetto e che appunto vogliono essere aggiuntivi e specialistici in qualche modo per dare più competitività alle start-up che saranno poi identificate durante il corso del progetto. La durata del progetto sono 24 mesi, è partito ad aprile. Fino adesso abbiamo fatto un po' le attività preliminari, quindi definizione un po' delle specifiche del dettaglio del catalogo piuttosto che degli avvisi su cui stiamo lavorando
e che andranno a breve all'autorità di gestione per l'approvazione formale e poi saranno pubblicati. Il partenariato di questo Freestart 2, quindi di questo nuovo progetto, è composto, oltre che da noi capofila Pontec, appunto, per l'Italia Filse, Finanziaria Ligure per lo sviluppo economico, che si occuperà, diciamo, delle regioni Liguria, ma anche della Sardegna, che non è coperta da nessun partner, però è oggetto comunque di attività del progetto. Inizia che seguirà la regione Corsica e CDE Petra Patrimonia, che è un po' la new entry nel partenariato Freestart, alla quale diamo il benvenuto, che si occuperà della parte, diciamo, PACA, la regione Sud PACA. Questo è il percorso a cui vi accennavo poco fa, diciamo. Un secondo che... Allora, il percorso prevede appunto una fase iniziale in cui il progetto e i partner selezioneranno sia le start-up che gli esperti che dovranno andare poi ad erogare i servizi. Quindi un po' come già fatto nel primo Freestart, ma in maniera molto più accentuata, perché in realtà tutti i servizi qui saranno erogati da esperti esterni ai partner individuati tramite appunto un avviso pubblico, così come le start-up, e quindi la prima fase sarà proprio di andare a individuare i due player, se vogliamo, poi del percorso vero e proprio, quindi le start-up beneficiarie da una parte e gli esperti che dovranno supportarle, affiancarle dall'altra in parallelo. Eseguita questa prima fase, si passerà alla consulenza specialistica vera e propria, quindi vedremo poi nel dettaglio ciascuna di queste fasi, però ecco, ci sarà una fase in cui si fa vera e propria consulenza in qualche modo. Il passo successivo è andare a capire sul campo in qualche modo la qualità, la bontà e eventualmente anche i problemi dell'idea di business, quindi un'attività di mobilità trasfrontaliera Italia-Francia, in cui le start-up selezionate italiane andranno in Francia a in qualche modo testare le loro idee di business e viceversa faranno le start-up francesi. Dopo questa fase c'è una competizione fra i beneficiari che abbiamo chiamato Freestart Cup 2, nella quale diciamo così metteranno un pochino a frutto anche tutte quelle che sono state le consulenze e anche le esperienze maturate durante la mobilità per presentarsi a una giuria trasfrontaliera che selezionerà una startup per ogni territorio. Le 5 startup vincitrici avranno il beneficio ulteriore, diciamo così, di partecipare a un evento internazionale che sarà individuato, purtroppo il periodo non ci favorisce nell'individuarlo a priori questo evento, però sarà individuato anche sulla base un pochino delle start-up che saranno beneficiarie del progetto e del percorso, quindi un evento che sarà di interesse, sicuramente di respiro internazionale e sicuramente o possibilmente con potenzialità di incontrare degli investitori. L'ultimo step del percorso è un evento di networking che si terrà alla fine del progetto fra tutte le start-up beneficiarie, in modo che abbiano l'opportunità di incontrarsi, di incrociare le loro idee di business, appunto, e eventualmente far scaturire nuove potenzialità di idee o di collaborazione. Come dicevo, entriamo un po' nel dettaglio di questi step. Poi allora sugli avvisi poi ci sarà un approfondimento da parte dei partner responsabili. Sono due gli avvisi, come vi dicevo, uno è per la selezione di startup e l'altro per la selezione degli esperti. Faremo un piccolo approfondimento dopo le presentazioni da parte dei partner responsabili di queste due attività, che sono per la parte startup Petra Patrimonia e per la parte esperti Inizia. Allora, l'avviso pubblico per la selezione startup ha una previsione di uscita entro novembre 2020. Come vi dicevo prima, come accennavo, è in fase di conclusione la stesura dell'avviso
Lo step successivo sarà quello di mandare all'autorità di gestione per l'approvazione formale, dopodiché sarà pubblicato. Le selezioni sono previste concluse entro marzo 2021. Saranno selezionati complessivamente 20 start-up, 4 per ognuna delle 5 regioni del programma. Le candidature saranno presentate online sul portale di progetto, che sarà comunque linkato sul mini sito del portale del PO Marittimo al momento in cui saranno aperte, ecco, le candidature. Per quanto riguarda invece l'avviso per la selezione esperti, anche qui pubblicazione prevista per novembre 2020 con tutto quello che ho detto per l'avviso precedente, quindi in attesa dell'approvazione di AG, diciamo in qualche modo. Resta per tutta la durata del progetto, in questo caso quindi fino a marzo 2022, perché comunque è interesse del progetto e in particolare della rete di incubatori Freestart creare una rete ulteriore, diciamo, di esperti che collaborano con le strutture di incubazione. Gli ambiti specifici, diciamo, in cui saranno selezionati gli esperti sono quelli che troverete sul catalogo servizi, che è un documento che è stato praticamente finalizzato e sarà pubblicato prossimamente sul sito del progetto. Le candidature, per quanto riguarda la selezione degli esperti che si vorranno in qualche modo candidare, appunto, con la modulistica che troverete sul sito, andrà poi inviata al partner territoriale di riferimento regionale tramite PEC. I consulenti Freestart che si erano già accreditati sul primo progetto, quindi sul Freestart 1 per così dire, anche se non c'era quell'1, dovranno riaccreditarsi sempre che rientrino appunto in uno degli ambiti specifici previsti dal catalogo per Freestart 2. Il catalogo servizi, qui diamo un po' un accenno, poi chiaramente il documento è molto più dettagliato, è articolato in una serie di macro voci, diciamo in qualche modo. Le macro voci sono il finanziamento early stage, la strategia per la proprietà intellettuale, la strategia per uno sviluppo sostenibile, i servizi digitali e l'internazionalizzazione. Complessivamente a ognuno dei beneficiari saranno erogate 21 giornate di consulenza. In realtà sono 20 più 1 perché sono 20 di consulenza iniziale e una poi di preparazione all'evento internazionale, in qualche modo più legata proprio alla presentazione dell'azienda, in qualche modo al pitching. L'internazionalizzazione riguarderà essenzialmente, come dicevo, un po' la mobilità trasfrontaliera, quindi quello che è anche definito un soggiorno di soft landing Italia-Francia. Si articola su 5 giornate complessive, di cui però 2 sono di viaggio, e si avvia, diciamo, da casa, ecco, andando a definire un'agenda preliminare, cioè individuando la regione in cui si vuole andare e definendo un'agenda preliminare di incontri da effettuare quando una delle start-up sarà sul posto. Verrà in qualche modo individuato un tutor che accompagnerà la start-up poi nelle sue visite, nei suoi giri di incontro con gli stakeholder, che permetteranno poi alla fine di tutte queste serie di incontri approfondimenti sul mercato di riferimento e appunto incontri con stakeholders del business, diciamo, proposto dalla startup. La Freestart Cup 2, come dicevo, sarà una selezione che premierà 5 startup, una per regione. La selezione sarà effettuata da una giuria trasfrontaliera e permetterà l'accesso all'evento internazionale che sarà individuato nel corso del progetto. Ci sarà una fase di preparazione all'evento, come dicevo, appunto una giornata di consulenza in cui si cercherà di anche organizzare un po' il materiale di comunicazione, le modalità di comunicazione e nonché magari eventuali, che ne so, lettere di riservatezza o quant'altro possa servire. Dopodiché Freestart allestirà uno stand comune in cui saranno ospitate le 5 finaliste. I partner faranno anche un'attività di facilitazione in qualche modo, andando a organizzare un'agenda di incontri, chiaramente condivisa con i beneficiari, di altri potenziali stakeholder del loro interesse e principalmente investitori.
alla fine sarà redatto comunque un report di follow up consegnato alla startup con le azioni da intraprendere successivamente alla fiera come appunto per andare a perseguire e massimizzare l'effetto degli incontri tenuti durante l'evento. Niente, questi sono i nostri contatti. Tanto questa poi presentazione sarà condivisa sul sito e quindi troverete lì tutti i nostri riferimenti. Allora, a questo punto direi che possiamo procedere con le presentazioni dei singoli partner, quindi scusate, vado avanti io ancora per un po' e poi cederò la parola a voi in modo che ognuno possa presentarsi. Allora, dunque, allora, Pontec è una società che si occupa e che è capofila del progetto, è appunto una società che si occupa di trasferimento tecnologico e sostegno all'innovazione dal 1996, quindi andiamo per il quarto di secolo, diciamo. Fondamentalmente ha un'anima che però sono 4 e dentro infatti i soci in qualche modo rappresentano le categorie di ricerca, finanza, impresa e industria e enti pubblici, un po' tutto quello che serve per sostenere lo startup di impresa in realtà. La strategia su cui si muove e si articola Pontec, scusa, è basata su tre azioni fondamentalmente. La prima è quella di favorire lo startup di attività tecnologiche che sul tessuto industriale locale non innovative, che sul tessuto industriale locale non erano presenti, quindi portare un'innovazione diciamo che non esisteva. La seconda è quella di in qualche modo creare innovazione nelle PMI tradizionali, quindi quelle tipicamente che caratterizzavano il tessuto industriale ma che hanno necessità di innovare continuamente e devono essere anche magari un po' spinte nel farlo. La terza è quello di avviare attività di sistema, in qualche modo progetti di filiera e di relazione, quindi mettendo poi in contatto le start-up innovative con le PM tradizionali e con gli enti di ricerca che comunque sono presenti sul territorio. Questo è lo spaccato un po' dei soci di Pontec che riassume quelle 4 anime che vi stavo dicendo io. Appunto dentro ci sono università, banche, imprese, associazioni di categoria di imprese, Comune di Pontedera, Provincia di Pisa e Unione Comuni di Valdera. Le competenze di Pontec che potrà mettere a frutto poi nella gestione del progetto sono relative al fatto che intanto gestiamo il CERFIT, che è il polo tecnologico di Pontedera, all'interno del quale esiste anche un incubatore e un acceleratore di imprese innovative. È Pontec un'agenzia formativa accreditata dalla Regione Toscana e quindi svolge attività di formazione a vari livelli. Ha svolto e quindi ha esperienze e competenze nelle filiere, diciamo così, in alcune filiere specifiche, premettendo che comunque lavora a 360 gradi. Scienze della vita, idrogeno e nuovi materiali di ciclo sono comunque un po' i cavalli di battaglia, se vogliamo, dell'attività di Pontec negli ultimi anni. Per quanto riguarda l'esperienza nel percorso diciamo, del programma marittimo, noi veniamo da, diciamo, questa è un po' la terza tornata diciamo, di progetti per noi. La prima è partita nel 2014 con l'esperienza di Freenet, che ci ha permesso un po' di conoscere anche, oltre che il programma, il partenariato attuale.
e è stato poi diciamo, successivamente ampliata con un'esperienza fatta nel 2016-2019 dove Freenet, diciamo, il Freenet era, cioè il tema era comunque sempre quello di andare a erogare servizi per l'innovazione delle imprese all'interno di questi progetti. Nel 2016-2019 sono state distinte un po' le due linee, quindi il Freenet 2 e il Freestart, che è l'originale, nella quale si andavano a distinguere i servizi per le imprese già un po' più mature rispetto alle start-up, quindi Freestart per le start-up e Freenet 2 per le imprese già costituite in qualche modo. Tema che poi appunto stiamo portando avanti in questo biennio 2020-2022 con il Freenet 4.0 e il Freestart 2, nella quale appunto grazie all'esperienza e alla metodologia sviluppata nel Freenet 2 e nel Freestart si andrà a erogare effettivamente servizi alle imprese. Il ruolo che Pontec ha nel progetto, come accennavo prima, è di responsabile, quindi è di capofila, quindi è responsabile chiaramente della componente di gestione del progetto, ma oltre a questo è responsabile anche di due componenti attuative, che sono la T3 e la T5, che sono molto legate fra di loro. In realtà nella stesura originale erano una componente unica, e che è quella proprio di erogazione dei servizi alle imprese. Quindi da una parte la T3 si occupa proprio dell'erogazione dei servizi, il T5 invece è il supporto, quindi tutto quello che sta intorno sia nella preparazione dei servizi che nell'analisi dei risultati finali. Tutto questo chiaramente l'analisi soprattutto nell'ottica di migliorare sempre di più la qualità del servizio che andiamo a offrire. T3 e T5 quindi in realtà sono un po' il cuore dell'erogazione del servizio, e ce la siamo voluti tenere un po' come capofila proprio perché ci sembrava la parte che poi dà più garanzia del successo del progetto, poi no, quindi volevamo avere il presidio un po' di questa parte qui. Niente, io questo avrei terminato la mia presentazione. A questo punto direi che se riesco a sganciare, ok, a questo punto direi che nell'ordine della scaletta di presentazione passerei la parola ad Inizia. Merci Andrea. Alors, en ce qui concerne Inizia, Andrea, faccio io la presentazione o l'hai tu nel PowerPoint? No, ce l'hai tu? Perché io l'ho vista stamani, ma non l'ho, perché sono a casa. Allora. Ti do, aspetta che ti... Aspetta, questa sei. Sì. Ok, adesso sei relatore, se vuoi puoi condividere il tuo schermo con noi. Va bene. Allora, lo faccio io. Tout le monde voit? Est-ce que vous me voyez? Vous voyez ma présentation? Vous m'entendez? Oui, oui, oui. Oui, oui. Ok. Allora, faccio la presentazione in francese. Oui. Merci. En ce qui concerne Inizia, donc nous sommes une association qui porte sur l'incubation de projets innovants et sur l'accompagnement de projets innovants qui émanent également d'autres publics comme des étudiants. Donc le rôle d'Inizia est double, à la fois d'accompagner des projets qui sont vraiment déjà dans les rails en termes d'entreprises innovantes, ou de favoriser l'émergence d'un esprit d'innovation et d'un esprit entrepreneurial
sur les publics plus jeunes ou sur de la sensibilisation de manière générale sur le territoire de Corse. Initia, malgré son statut privé, a été fondé par des institutions publiques de Corse. En l'occurrence, le principal financeur et soutien d'Initia, c'est la région Corse, la collectivité de Corse. L'université également, puisque la Corse dispose d'une seule université qui se situe à Corté, mais également les deux communautés d'agglomération principales de Corse, qui sont la communauté d'agglomération de Bastia et sa région, et la communauté d'agglomération d'Ajaccio. Enfin, le dernier membre fondateur d'Initia est la Chambre de commerce et d'industrie de Corse, puisque les deux chambres de commerce ont fusionné récemment. Donc, auparavant, il s'agissait des chambres de commerce d'Ajaccio et de Bastia, de Haute-Corse et de Corse du Sud, et à présent, c'est une seule et même chambre de commerce régionale. Ces membres fondateurs ont été rejoints par d'autres membres depuis qui ont adhéré à notre association, en l'occurrence la communauté des communes du Grand Sud qui porte sur la région Porto Vecchio Bonifacio et des industriels comme Engie, la société qui fournit de l'électricité, de l'énergie de manière générale. En ce qui concerne le rôle d'Initia, comme je l'ai souligné, l'animation de l'innovation en Corse. Initia se situe au cœur de l'écosystème de l'innovation corse et c'est son principal rôle que de mettre en musique toutes les actions qui peuvent être entreprises en faveur des projets d'innovation en matière d'entreprise. La mise en réseau de compétences est également quelque chose de très important chez Initia, puisque nous faisons partie d'un certain nombre de réseaux nationaux, internationaux, dont fait partie Freestart. Et il est vrai qu'on s'appuie beaucoup sur nous pour propulser les projets en dehors de la Corse, puisque nous sommes sur une île, sur une petite île, il n'y a pas vraiment de marché domestique. Donc, les projets que nous accompagnons sont immédiatement nationaux et même internationaux, ce qui fait qu'il est très important pour Initia de s'appuyer sur ces réseaux, qu'ils soient sur le continent en Corse, mais également à l'international, puisqu'aujourd'hui, il n'est pas plus compliqué pour une start-up d'aller vendre en France que d'aller vendre en Italie. C'est même potentiellement plus simple d'aller en Italie. D'où l'action internationale d'Initia qui est primordiale en faveur de nos projets et en faveur du territoire corse. En ce qui concerne l'équipe d'Initia, il s'agit d'une petite équipe puisque nous sommes 5 permanents. Emmanuel Pierre, qui est notre directeur, qui s'excuse de ne pas pouvoir être là aujourd'hui, mais il a des impératifs familiaux puisque ce sont les vacances scolaires actuellement en France. Marilyn Antonetti, qui est project manager basé à Ajaccio. Moi-même, qui suis project manager basé à Bastia et qui m'occupe plus spécifiquement des projets Interreg chez Initia. Et également correspondante au niveau du pôle Pépite qui concerne les étudiants entrepreneurs. Paola Leondi qui est présente aujourd'hui dans le webinaire et qui est notre responsable administrative et financière. Et Andy Cazot qui est notre stagiaire dont le stage porte plus spécifiquement sur les projets européens que nous menons. Initia à l'internationalisation, comme je le disais, c'est quelque chose de très important puisque nous cherchons à soutenir nos projets, les projets que l'on accompagne sur tous les aspects. Ainsi, nous cherchons à favoriser à la fois des collaborations de recherche puisque nous sommes un des incubateurs, un des 21 incubateurs agréés par le ministère de la Recherche et de l'Innovation en France, mais également l'ouverture de marchés internationaux et à des concours internationaux qui peuvent se présenter. Donc, nous faisons ce travail de veille et de relais auprès de nos projets sur tout ce qui concerne du potentiel international. On fait de la veille et à la fois, on mène des actions très, très ciblées, que ce soit au travers des projets Interreg ou d'un autre réseau sur lequel nous travaillons et sur lequel on va capitaliser aussi pour notre action sur Freestart 2, en l'occurrence le réseau Enterprise Europe Network, que nous représentons pour la région Corse. Nous faisons partie d'un consortium qui s'appelle
France Méditerranée, pardon, avec des entreprises des autres partenaires du Languedoc et de PACA. En ce qui concerne les projets Interreg, Freestart numéro 1 était notre tout premier projet, puisque nous avions été sollicités par Toulon VAR Technologies, qui était un des partenaires du projet, et qui à l'époque était le président assurait la présidence de notre réseau d'incubateurs régionaux nationaux RITIS. Et pour nous, ça a été une vraie révélation. Déjà, ça a été un vrai plaisir de travailler avec les autres partenaires du projet et d'apprendre à collaborer ensemble, découvrir la façon dont chacun travaillait. Et on peut dire que ça a été aussi une vraie adhésion au niveau des bénéficiaires, puisqu'on a eu une délégation corse qui s'est bien mobilisée pour se déplacer, notamment à la fin de la Freestart Cup au congrès de Sassari. Et on a des partenariats qui ont été concrétisés ou qui sont en voie de l'être. En l'occurrence, l'installation de Nubeus au iLab, qui est en Ligurie notamment, et d'autres échanges qui suivent leur cours, notamment au niveau d'une société qui travaille dans l'agronomie. Voilà, donc on peut dire que ce projet était quand même important pour nous en tant que premier projet Interreg. À la suite de ça, on a également soutenu, même si nous ne faisions pas partie du partenariat, le projet Maritimotech par le biais de notre membre fondateur, la CCI 2A. Nous avons participé aux travaux du projet et nous avons lancé en 2019 un second projet qui vise à améliorer l'employabilité des jeunes sur les secteurs de référence. C'est un projet qui s'appelle STEP et qui donc s'oriente vers cette sensibilisation à l'entrepreneuriat innovant qui nous est cher et qui fait partie du rôle d'Initia. Sur la période 2020-2022, donc nous participons à Freestart 2, dont je vais préciser notre rôle juste après. Mais également, nous sommes cette fois partenaires d'un projet qui va démarrer très bientôt, qui s'appelle Maritimotech Plus, qui est la continuité de Maritimotech, cette fois en tant que partenaire. Et nous l'espérons bientôt, s'il est validé en financement et lancé, le projet Freestart Evolution, qui est le projet de capitalisation. En ce qui concerne Initia dans le cadre du projet Freestart 2, notre premier rôle est de coordonner le T1, l'amélioration de l'offre de services de Freestart. Nous avons travaillé avec les autres partenaires et coordonné les travaux sur la rédaction d'un nouveau catalogue de services spécialisés, puisque comme l'a dit Andrea, on a cherché vis-à-vis de Freestart 1 cette fois à centrer encore plus les services apportés par Freestart 2 sur des points qui nous semblaient clés et qui avaient suscité davantage d'intérêt dans le cadre de Freestart 1, et également des choses qui nous permettaient d'aller plus loin dans la capitalisation avec les autres projets européens et dispositifs européens que nous portons tous, puisqu'il s'agit vraiment d'apporter un niveau de service qui soit encore plus élevé. On a travaillé sur le référencement des experts et aussi sur l'amélioration de la plateforme qui soutiendra ces services et qui permettra d'interagir. Nos attentes par rapport à ce projet, c'est vraiment d'aller plus loin et de pérenniser l'action qui a été faite sur Freestart 1, puisque on a bien senti qu'il y avait une demande, qu'il y avait de l'intérêt, qu'il y avait de la pertinence dans notre action et qu'il fallait aller encore plus loin. C'est pour ça que sur Freestart 1, on accompagnait peut-être un nombre de bénéficiaires plus important avec un nombre de jours de service plus faible. Là, on va recentrer notre action, la cibler et aussi augmenter les ressources que l'on met pour accompagner chaque projet. Et c'est très important pour nous et nous pensons que ça va nous permettre d'aller encore au-delà et d'instituer un fonctionnement récurrent au-delà du projet entre les partenaires et les bénéficiaires que chacun a, de pouvoir solliciter le réseau à l'avenir. Voilà pour ma présentation. Alors, je ne sais pas comment je dois rendre la main, Andrea. Ci penso io, grazie. Merci beaucoup, Stéphanie.
Ok, il prossimo CDE Petra Patrimonia. Matthew, cedo il comando a te. Ecco qua. Bonjour. Est-ce que vous voyez ma présentation? Bonjour. Est-ce que vous voyez la présentation en ligne là? Oui. Oui, parce que moi je la vois pas. Voilà. Je sais pas, Patrick Thor n'est pas n'est pas branché là? C'est lui qui devait faire la Non lo vedo tra quelli in linea, io Patrick. Ok, bon. Alors, bonjour à tous. Je vais faire la présentation moi-même en excusant le gérant de la coopérative qui devait participer mais qui a dû avoir quelques problèmes techniques de connexion comme hier. Donc moi, je suis Mathieu Gary, je suis chargé de la coordination des projets européens pour la coopérative Petra Patrimonia. Je vais vous montrer donc la présentation de la coopérative. Voilà. Donc la coopérative CDE Petra Patrimonia, c'est une coopérative, donc une entreprise sous statut coopérative qui a été créée en 2011, dont le siège social est situé dans les Alpes de Haute-Provence, donc dans la zone adjacente du programme Maritimo, mais qui a des bureaux opératifs, des établissements à Marseille, à Toulon, mais également en Guadeloupe, dans les Caraïbes françaises. Et nous avons une collaboration également avec l'incubateur de la ville de Nice, le C2EI, qui nous permet de disposer de bureaux à Nice au sein de l'incubateur de la ville de Nice. La coopérative d'activité et d'emploi Petra Patrimonia fonctionne en quelque sorte comme un incubateur pour la création d'activités, mais nous sommes un incubateur privé sous forme d'entreprise coopérative. Nous sommes 9 chargés d'accompagnement, formateurs ou chargés de mission dans l'équipe. Nous avons différentes fonctions que je vais vous présenter après et nous participons actuellement à de nombreux projets européens, principalement autour des programmes Interreg Maritimo, où nous participons à plusieurs projets liés à la création d'entreprises, à l'accompagnement à la création d'entreprises. Nous sommes nouveaux dans le partenariat du projet Freestart, hein, comme Andrea l'a dit tout à l'heure, mais nous participons également au projet Opéra dans la région Ligurie et chef de file, qui vise à accompagner des parcours de reprise d'activité et de restructuration d'activité. Nous participons également au projet Invitra Jeune qui a permis d'accompagner des étudiants en cours de parcours d'études ou en fin de parcours d'études dans des parcours de découverte de l'entreprise. Nous avons participé également au projet Invitra sur la création d'un incubateur virtuel et nous participons également au projet Cocodé sur l'accompagnement des entreprises coopératives dans leur développement. Par ailleurs, nous sommes aussi présents dans plusieurs projets Erasmus+, liés à la formation professionnelle et à la formation des adultes. Voilà. Et nous menons actuellement, nous avons lancé il y a un an, un gros projet de coopération avec le sud et l'est de la Méditerranée dans le cadre du programme Voisinage, qui est lié à l'accompagnement des jeunes pour la création d'activités dans le domaine de l'environnement et des écotechnologies. Alors, quelques mots sur le statut de coopérative d'activité et d'emploi. C'est un statut très particulier lié à la loi française de 2013 hein, sur l'économie sociale, qui a été renforcée par la loi de 2013. Notre statut nous permet d'héberger des créateurs d'entreprises à l'essai pendant 1 à 3 ans. Donc, nous leur permettons de tester leur activité
avant qu'ils décident ou non de créer leur entreprise sous une forme définitive. Nous leur apportons le soutien technique et financier, les formations nécessaires. C'est un accompagnement renouvelable qui dure à peu près 1 an, qui est renouvelable 2 fois. Et à la fin de cette phase de test, les entrepreneurs pourront choisir de créer leur entreprise définitivement à l'extérieur de la coopérative, sous une forme qui leur convient de décider, ou au sein de la coopérative, et à ce moment-là, ils deviendront entrepreneurs salariés de leur coopérative. C'est-à-dire que leur entreprise devient notre entreprise et est abritée par notre entreprise sur le plan juridique, sur le plan légal, sur le plan des services. Alors, les services d'accompagnement que nous proposons à nos entrepreneurs sont proches de ceux qui sont proposés par les incubateurs. Ce qui justifie notre présence dans le projet Freestart. C'est la première fois que nous allons apporter des services à l'extérieur de notre réseau d'entrepreneurs grâce à Freestart, mais les services que nous allons contribuer à promouvoir à l'extérieur de notre réseau d'entrepreneurs sont des services que nous avons l'habitude de proposer à nos entrepreneurs. Donc, des services de suivi au quotidien, des entretiens, des services d'accompagnement au développement, de business plan, de recherche de clientèle, de stratégie de marketing, de communication, d'innovation, de protection intellectuelle, des expertises plus poussées dans des secteurs d'activité plus précis. Je vous listerai 3 secteurs d'activité prioritaires dans lesquels nous intervenons tout à l'heure. Dans ces secteurs d'activité plus particuliers, nous pouvons apporter une expertise technique, notamment sur des questions opérationnelles, les questions techniques, des recherches d'experts s'il s'agit d'aller plus loin. Nous proposons également des formations liées au parcours de création d'entreprise, mais aussi des formations plus techniques dans le domaine agricole, dans le domaine des métiers de la mer, dans le domaine de l'efficacité énergétique des bâtiments, dans le domaine de la certification environnementale. Nous proposons à nos entrepreneurs également des activités de mise en réseau. Et évidemment, le cœur de métier de la coopérative, c'est l'hébergement juridique et l'assurance professionnelle que nous portons pour le compte de tous nos entrepreneurs. Et également la comptabilité que nous mutualisons pour tous nos entrepreneurs. Nous avons 3 secteurs d'activité prioritaires. Le secteur du bâtiment, de la construction, du patrimoine et de plus en plus de l'éco-construction, de l'efficacité énergétique des bâtiments. C'est le secteur qui aujourd'hui abrite le plus grand nombre d'entrepreneurs sur notre territoire de la région sud. Le secteur de l'agriculture, du paysage et du développement rural au sens large, puisque nous abritons aussi des entrepreneurs dans le secteur agroalimentaire, transformation des produits, tourisme rural, etc. Et enfin, un nouveau secteur depuis 2 ans qui se développe aujourd'hui, c'est celui des métiers de la mer au sens large, de l'économie bleue, où nous pouvons accueillir aussi bien des équipages en statut autonome, en statut libre, des équipages embarqués, que des moniteurs de plongée ou des guides nautiques ou des conchiliculteurs, enfin des cultivateurs de coquillages, etc. etc. Depuis notre création, nous avons hébergé environ 250 entrepreneurs en région sud. Tous n'ont pas décidé de rester entrepreneurs salariés, beaucoup sont sortis créer leur entreprise. Aujourd'hui, nous avons une grosse 50aine d'entrepreneurs salariés qui sont membres de la coopérative. Voilà, donc nous sommes ravis de participer à ce projet, nous sommes ravis, nous remercions Andrea Puccini et Valeria de Fils d'être venus nous proposer de participer à ce projet, sachant qu'effectivement aujourd'hui comme partenaire privé, nous n'avons pas forcément l'habitude d'apporter des services d'incubateur à d'autres entrepreneurs que ceux que nous hébergeons, mais nous serons ravis de développer cette dimension nouvelle dans nos activités. Voilà, je vous présenterai tout à l'heure les activités que nous allons plus particulièrement coordonner dans le cadre de ce projet Freestart. Je vous remercie de votre attention. Voilà, tu peux reprendre l'écran.
Voilà, Andrea, finito. Ok, niente, questa era la presentazione di Petra Patrimonia? Sì. Sì, avevi anche una presentazione adesso sull'avviso, qualcosa? Perché Sì, l'idea adesso sarebbe ma stata quella di dare qualche... la faccio là o la faccio dopo? Alla fine Alla la fine. facciamo dopo. Ok. Ok. Quindi a questo punto lascerei la parola a Filse, che è il quarto partner, e così completiamo il giro, partner storico di Freestart e delle collaborazioni nostre, in particolare sul marittimo. E quindi lascio la parola a Filse per la loro presentazione. Grazie, inizio io, mi presento, sono Nive Striggio e sono il vice direttore di Filse e mi occupo anche direttamente, sono responsabile dell'area creazione di impresa. Vi presento velocemente la società, poi lascio la parola a Valeria per spiegare il nostro ruolo in Freestart 2. Allora, Filse è una società, è la finanziaria regionale della Regione Liguria, è una società totalmente pubblica, partecipata da Regione Liguria e da tutti gli enti pubblici più rilevanti della Liguria. È quindi la società che sviluppa tutti gli interventi di sviluppo economico, con particolare riferimento alla gestione di fondi e della finanza di Regione Liguria. Noi gestiamo finanziamenti per le imprese, per gli enti pubblici, per i privati e per un volume di circa 350 milioni annui, diciamo, di gestione di fondi amministrati. Come area principale quindi c'è la gestione di fondi, poi sviluppiamo anche operazioni strategiche per conto in particolare di Regione Liguria, come lo sviluppo di aree industriali o l'insediamento di operazioni strategiche come incubatori o parchi scientifici, e poi abbiamo un'area importante dedicata alla creazione di impresa che è stata incorporata da Filse dal 2012, incorporando appunto il BIC, quindi lo storico incubatore che è pressoché coevo, credo, di Ponte, perché è nato negli anni 90 e quindi è stato, credo, addirittura il primo incubatore italiano, ecco, uno dei primi BIC in Italia. L'abbiamo incorporato nel 2012 e abbiamo sviluppato l'area di creazione di impresa con tutta una serie anche di implementazioni e di potenziamenti. L'area creazione di impresa ha uno staff dedicato di 12 persone, noi in Filse siamo attualmente 67 più altri, diciamo, collaboratori a tempo determinato, ma stabili 67. 12 sono dedicati alla creazione di impresa. Abbiamo l'ufficio principale, il cuore di quest'area è presso l'incubatore BIC di Genova, ma abbiamo anche uffici a Imperia, Savona e a Spezia, come sapete, perché le varie collaborazioni che abbiamo avuto hanno coinvolto anche i colleghi che stanno nelle sedi provinciali. Cuore, dunque 2 incubatori, uno a Savona, uno a Genova. L'incubatore di Genova è un incubatore storico che non è solo un incubatore di impresa innovativa, ma prevalentemente dedicato alle imprese innovative. Tuttavia, per le sue caratteristiche, è un vecchio stabilimento industriale dell'Italseed riconvertito ad incubatore, quindi può accogliere anche attività pesanti, e noi abbiamo quindi all'interno di questo contenitore tre tipi di contratti che possiamo fare. 2 dedicati alle start-up, quindi un contratto di coworking e un contratto di servizi proprio per l'incubazione delle start-up, e poi però abbiamo anche la possibilità di accogliere le imprese già avviate per insediamenti di accelerazione e di consolidamento. Recentemente abbiamo sottoscritto un accordo con ITI, un importante accordo, perché vede
insediare presso il nostro incubatore un nuovo centro di robotica dell'IT, da cui tra l'altro si svilupperà un progetto che è in corso, forse non tutti sanno, il nostro incubatore di Genova è sotto il ponte ex Morandi, il ponte Genova-San Giorgio, e a partire proprio dal BIC nascerà una Green Factory in un grande progetto di riqualificazione di un parco verde e di altre funzioni che il Comune di Genova sta progettando, e nascerà quindi un polo di ricerca, sviluppo, trasferimento tecnologico proprio a partire dal BIC, in questo progetto estremamente importante per la rinascita dell'area. L'incubatore di Genova offre servizi sia logistici, i più classici, quindi gli spazi, tutti i servizi che servono, diciamo, centralizzati alle imprese. Abbiamo la mensa, abbiamo i parcheggi, insomma, tutti i servizi logistici, diciamo, classici tradizionali, e poi supportiamo le imprese con i servizi invece di supporto, tutoraggio, mentoring, opportunità di B2B, matching, networking, marketing, tutti i servizi che è possibile dare per la crescita delle imprese. Lo facciamo direttamente con i nostri colleghi o attraverso l'attivazione di esperti, un po' come faremo in questo progetto. Abbiamo degli elenchi di esperti qualificati che sulla base dei diversi progetti che sviluppiamo attiviamo a beneficio delle imprese. Abbiamo delle importantissime collaborazioni, IT l'ho già citato, ma anche una consolidata collaborazione con l'Università di Genova. Diamo servizi anche, opportunità di internazionalizzazione, quindi di sviluppo delle idee imprenditoriali all'estero attraverso delle collaborazioni sottoscritte con paesi esteri, in particolare con Taiwan, con la Cina, anche attraverso InnoU, nostro partner tramite IBN. Dopodomani ci sarà la nostra Smart Cup, cioè la competizione regionale in cui selezioniamo per poi farle andare nel PNI nazionale le 4 migliori idee che ogni anno selezioniamo con una call dedicata. Anzi, colgo l'occasione per invitare tutti alla cerimonia finale con la competizione finale proprio dopodomani online, ma credo che insomma abbiamo inviato gli inviti. E poi la finanza. Noi abbiamo, diciamo, gestiamo direttamente come FIRSE o attraverso la nostra società di venture capital dei fondi specificatamente dedicati alle start-up. In questo momento, per esempio, c'è un fondo di 1,5 milioni destinato allo sviluppo delle start-up innovative. È un fondo di semi-equity a disposizione delle start-up. Quindi un pacchetto, diciamo, completo che riusciamo a fornire, e metteremo naturalmente a disposizione in termini di competenze nell'ambito di questo progetto. Progetti europei, tanti ne abbiamo fatti insieme, quindi non mi dilungo perché il partenariato ormai è consolidato e molti li portiamo avanti insieme. Io invece farei parlare Valeria del nostro ruolo rispetto a questo progetto che ci accingiamo a portare avanti. Grazie. Grazie Nives. Ci tengo però, prima di parlare di Freestar 2, ci tengo orgogliosamente a citarci come i genitori di questa rete di incubatori trasfrontaliera, perché siamo nati con Freenet e poi ci siamo evoluti perché siamo usciti dalla compagine di Freenet dopo Freenet 2, perché la funzione degli incubatori è quella di portare le imprese dall'avvio fino dall'idea, farle diventare imprese, e durante questo percorso ci era molto più affine un progetto come Freestart, quindi abbiamo deciso, l'abbiamo scritto insieme agli altri colleghi che abbiamo coinvolto nel partenariato, e abbiamo avuto con questo progetto un grande successo. Siamo riusciti a coinvolgere 75 start-up, 75 idee di impresa, e a farle diventare 75 start-up già al via sul mercato internazionale. Su quest'onda abbiamo, insieme ad Andrea e agli altri partner, costruito Freestar 2.
portando avanti un tema di grande importanza per il programma Italia-Francia Marittimo, che è la capitalizzazione. Ogni riunione ci viene detto: datevi la capitalizzazione, e devo dire che noi l'abbiamo fortemente attuata con questa rete, perché Freestar 2 è la capitalizzazione di Freestart, è la sua evoluzione. In più, insieme a questa rete che si è ulteriormente ampliata, quindi anche la rete si è capitalizzata con i nuovi partner, abbiamo preparato un nuovo progetto che è Freestart Evolution, che abbiamo presentato su questo ultimo quinto bando di Italia-Francia Marittimo a Sportello, che stiamo aspettando. Siamo stati i primi o i secondi a presentare su questo bando, quindi ora stiamo aspettando che ci venga detto qualcosa, quando e se il progetto sarà approvato o no. Quindi abbiamo fatto tutta questa attività di capitalizzazione che ci ha dato grossi frutti, e speriamo che continui a darcene in questa programmazione e anche in quella futura. Al momento, come Filse, siamo impegnati in 10 progetti, tutti dedicati alla creazione e al supporto delle imprese a livello internazionale, in programmi Interreg, non solo marittimo ma anche Alcotra, Europe, Enimed e anche Cosme con Erasmus per giovani imprenditori. Inoltre, come Filse, facciamo anche assistenza tecnica a Regione Liguria nella gestione di progetti specifici, come per esempio il progetto Opera, nel quale lavoriamo insieme a Petra Patrimonia, sempre per supportare le idee a diventare imprese. In Freestart aiutavamo le idee, ora aiutiamo le start-up che sono state create e anche con Freestart, e anche le altre che vogliano poi ricevere i nostri servizi. Filse si occuperà prettamente della comunicazione, è partner responsabile della comunicazione. A questo giro abbiamo ceduto volentieri lo scettro a Ponte, filato, perché avendo negli ultimi 2 anni 10 progetti da gestire, di cui 3 da capofila, per noi era veramente difficile e non avremmo fatto un buon lavoro. Quindi abbiamo ceduto ad Andrea, che mi pare che ci stia bacchettando tutti abbastanza e che si stia occupando veramente da buon capofila, quindi siamo contenti di avergli lasciato il capofilato. In Freestart Evolution saremo di nuovo noi, quindi saremo di nuovo noi a bacchettare tutti per portare avanti le attività. Invece qui noi siamo, dicevo, i responsabili della comunicazione, ci siamo occupati della creazione di tutto il materiale di comunicazione, che verrà al momento divulgato. Abbiamo cominciato a farlo online, perché non è possibile fare incontri in presenza, ma abbiamo predisposto comunque anche tutto il materiale informativo cartaceo, tipo i flyer, i roll-up, eccetera. Abbiamo vitalizzato il mini sito Freestar 2 all'interno del portale di Italia-Francia Marittimo, in cui ogni progetto ha un proprio mini sito dedicato, sul quale troverete tutte le informazioni relative alle attività del nostro progetto, bandi compresi, sia per i consulenti che poi il bando che sarà per le start-up. Abbiamo sempre a livello di capitalizzazione riattivato, stiamo per riattivare, abbiamo comprato il dominio che non era nostro del sito del finito Freestart, che diventerà il sito di Freestar 2, che utilizzeremo anche come base per la piattaforma intranet che abbiamo cominciato ad utilizzare in Freestart e che implementeremo nel Freestar 2. Abbiamo una pagina Facebook che vi prego di visitare e di porre dei like, che si chiama Freestar 2 o Freestart. Il nome è Freestar 2, ma voi potete mettere Freestar 2 e vi appare immediatamente. C'è una collega che sta adesso facendo foto e le sta già mettendo sulla pagina di Freestart di questo evento, e saranno anche lì presenti tutte le news e i materiali utili per Freestar 2.
Inoltre, come già aveva anticipato Andrea, oltre all'attività di comunicazione, il team di Fils, dedicato ai progetti europei che ha sede presso l'incubatore, si occuperà anche dell'attività di attuazione su tutte le componenti come gli altri partner, e avremo in capo l'attività su 2 regioni, sulla Liguria e sulla Sardegna. Questo ci sarà possibile, anche il coinvolgimento della Sardegna, perché abbiamo comunque in questi anni creato una grossa rete sia locale che nazionale che internazionale, e che ci può dare una grossa mano sul quale noi non abbiamo una sede. Sicuramente ci avvarremo della collaborazione di consulenti sardi e dell'aiuto degli incubatori sardi che hanno lavorato con noi come partner in Freestart. Dobbiamo finalizzare gli accordi, ma lo faremo sicuramente e saremo di nuovo tutti presenti, e la nostra rete sarà comunque accresciuta su tutto il territorio dell'area Italia-Francia Marittima. Io ho finito. Bene, grazie Valeria. Allora, niente, a questo punto siamo già arrivati un po' lunghi con i tempi che ci eravamo dati, ma insomma io penso che siamo ancora nei limiti della supportabilità dell'audience. Passerei la parola quindi a Matthew per un piccolo anticipazione, un approfondimento su quello che era l'avviso su cui stiamo lavorando, che praticamente abbiamo quasi concluso, come dicevo, per la selezione dei beneficiari. Can you share the screen then? Yes, sì, ma non ti trovo più. No, perché sei già il relatore, forse. Dovresti già esserlo. Sì. Allora, potete vedere la mia presentazione, sì? Sì. Ok. Alors, je vais malheureusement faire ma présentation en français. Oui. Donc, dans le projet Freestart 2, Petra Patrimonia est plus particulièrement chargée d'activer, d'animer les activités de la composante T2 du projet, c'est-à-dire ce qui a rapport avec la présentation des services et la sélection des entreprises qui vont pouvoir bénéficier de ces services qui ont été évoqués tout à l'heure par Stéphanie pour Initia. Donc, l'objectif de cette phase, de cette composante, c'est principalement l'organisation de ce concours pour les services aux entreprises Freestart 2. L'objectif, c'est d'apporter des services d'appui à au moins 20 startups de la zone transfrontalière. Donc, c'est un chiffre minimum selon les demandes et selon la disponibilité des moyens d'expertise qu'on pourra apporter. On pourrait aller au-delà, mais on aura un minimum de 20 entreprises à accompagner. A priori, 4 entreprises minimum par territoire engagé, donc 4 pour la région sud, 4 pour la Sardaigne, 4 pour la Ligurie, 4 pour la Corse et 4 pour la Toscane. Sachant que si jamais on devait avoir moins d'entreprises dans une région, eh bien, plus d'entreprises pourraient bénéficier des services dans les régions voisines. Les services qui vont être proposés ne vont pas être des services financiers payés aux entreprises. Ça va être des services mis à disposition des entreprises bénéficiaires sous forme de journées d'ingénierie, de journées d'expertise apportées par les experts du catalogue qui sera mis au point par Initia, et sous forme de prise en charge de frais de mission pour ce qui concerne les services d'appui à l'internationalisation et notamment l'organisation de missions de soft landing qui ont été évoquées tout à l'heure par Andrea Puccini.
J'ajoute que les services qui vont être apportés aux entreprises ne sont pas seulement apportés par des experts sur un catalogue, ils sont aussi apportés par les partenaires du projet eux-mêmes, puisque nous serons amenés à suivre, à accompagner nos experts pendant toute la durée du projet et à faire avec les entrepreneurs bénéficiaires une évaluation de la qualité du travail des experts. Les entreprises qui sont ciblées par le concours donc, sont des petites et moyennes entreprises, PME, PMI en italien, de moins de 2 ans dans les territoires éligibles, à savoir le Var et les Alpes-Maritimes pour la région sud, la région Ligurie, la Corse, la Sardaigne et les régions éligibles, les territoires éligibles de la région Toscane, que je ne connais plus de tête, mais je vous renvoie sur le site Maritimo pour avoir la liste exhaustive des territoires éligibles. Peuvent être éligibles également des entreprises innovantes au sens des lois françaises et italiennes. Donc là, je vous renverrai au texte de loi, mais grosso modo, ce sont des entreprises qui développent une innovation et qui ont moins de 3 ans dans leur création. Voilà. Donc ces entreprises innovantes sont également éligibles, toujours sur la zone des territoires éligibles du programme Maritimo. Les services aux entreprises, je ne vais peut-être pas les développer, Andrea et Stéphanie, ils ont déjà été évoqués tout à l'heure. Je ne sais pas si Stéphanie a prévu de revenir dessus. Vous m'entendez? Oui. Oui, tu as prévu de reprendre dans le détail les services qui vont être développés ou pas? Si on a le temps, on peut… D'accord. Donc, je passe sur cette diapo de toute façon et je vais rentrer un tout petit peu dans le détail du concours qui va être lancé. Donc, ça va être un concours ouvert sur une période limitée de 2 à 3 mois, sans doute 3 mois. C'est-à-dire que les entrepreneurs intéressés auront un maximum de 3 mois pour répondre. Il ne sera plus possible de répondre une fois la période du concours clôturée. On passera par un système de dossier de candidature à soumettre en ligne au travers du site du projet qui est disponible sur le site parapluie du programme Maritimo. Le dossier de candidature demandera un certain nombre d'informations légales et financières liées à l'existence légale de la structure, sa structure financière, ses budgets, ses bilans, etc. Mais aussi et surtout sera fondé sur la présentation d'un petit dossier qui exposera les principales activités de l'entreprise, mais qui développera également son projet de développement et qui devra justifier en quoi la mobilisation des services apportés par le projet Free Start viendra renforcer ce projet de développement. Donc, on demandera aux chefs d'entreprise candidates, des entreprises candidates, de faire un vrai petit dossier de candidature qui ne sera pas uniquement fondé sur des pièces administratives. On réunira donc un comité d'évaluation transfrontalier qui sera composé d'un membre par organisation partenaire, un membre nominé par organisation partenaire, d'évaluer les dossiers de candidature qui nous seront soumis et de procéder à un classement. Voilà. Les principaux critères d'évaluation étant les suivants: la clarté, la pertinence du projet, le caractère innovant du projet entrepreneurial, sa crédibilité sur la durée et la durabilité financière également de l'entreprise. Et sachant que le fait de s'inscrire dans une des filières prioritaires du programme Maritimo donnera droit à des points bonus. Ce n'est pas exclusif, mais c'est un avantage dans le cadre du concours. Je rappelle les filières prioritaires du programme, donc le tourisme durable, l'économie bleue, les biotechnologies vertes et bleues, donc tout ce qui est technologie innovante liée à l'environnement et
aux ressources naturelles en milieu marin et terrestre, les énergies renouvelables et l'efficacité énergétique au sens large, et enfin la filière spécifique des chantiers navals et de la construction maritime. Toutes les entreprises qui ne sont pas dans ces secteurs d'activité spécifiques sont évidemment éligibles, comme on l'a évoqué, si elles répondent aux critères que j'ai déjà présentés, sachant que seront bénéficiaires de points bonus uniquement celles qui s'inscrivent dans les filières prioritaires du programme maritime. Nous envisageons donc la publication du concours de l'avis de candidature à la fin du mois de novembre 2020, sachant que le règlement du concours vient juste d'être terminé et qu'il nous faut une validation préalable de l'autorité de gestion du programme Maritimo. Donc, quand cette validation sera obtenue, nous serons en mesure de publier le concours, évidemment sur le site du projet, mais aussi au travers des différents supports de communication du projet, la page Facebook dont a parlé Valéria tout à l'heure, et d'autres supports, et nos propres supports de communication en tant que partenaire du projet. Chaque partenaire du projet sera amené à promouvoir le concours dans son réseau. Nous avons également prévu des événements spécifiques de promotion, des roadshows, qui seraient organisés au premier trimestre 2021 dans des conditions qu'on n'est pas encore capable de préciser compte tenu de la situation sanitaire. Il était prévu d'organiser des événements physiques. Nous espérons pouvoir organiser quelques événements physiques, sinon nous serons obligés de procéder sous la forme d'événements online de type webinaire. Voilà. Il y aura tout un travail de promotion, y compris avec l'appui des médias, web médias ou médias classiques, radio, télévision locale, etc., pour promouvoir ce concours. L'objectif étant d'avoir un maximum de candidats pour pouvoir sélectionner nos lauréats d'ici le mois de mars 2021. C'est l'objectif actuellement fixé par le calendrier du projet. Voilà. Je vous remercie. J'en ai fini pour cette présentation. Sì. Allora io chiederei a Stefani se ha qualcosa magari da anticiparci sull'avviso degli esperti, ci può raccontare qualcosa o anche a voce, qualche piccola anticipazione, anche quel bando, ricordiamo, quell'avviso è in attesa di essere inviato all'autorità di gestione per l'approvazione, quindi sono anticipazioni ufficiose quelle che stiamo facendo e quindi anche suscettibili in qualche modo di essere modificate poi a seconda di quelle che saranno le risultanze dell'analyse dell'autorité. Tout à fait. Donc, nous allons lancer prochainement l'appel à référencement d'experts pour Freestart 2. Pour les experts qui ont déjà été référencés sur Freestart 1, les règles seront sensiblement identiques. Les experts doivent se référencer sur leur domaine d'activité précis. Ils doivent remplir quelques critères correspondant aux règles de l'Union européenne principalement. Ils doivent documenter aussi leur expérience sur le secteur qu'ils envisagent de positionner pour les bénéficiaires. Et par rapport à ça, ce sont les partenaires Freestart qui décideront de l'intégration ou non du catalogue et qui justifieront auprès de l'expert si sa demande est acceptée ou pas. Une fois que l'expert est référencé dans le catalogue Freestart, donc comme disait André, pour l'instant le règlement des services n'est pas encore validé, mais globalement nous avons très bien avancé sur ce règlement de service. Donc, il s'agira de délivrer aux bénéficiaires qui seront retenus par rapport à l'appel à candidature qu'a précisé Mathieu, les services dont ils auront besoin. Donc, ces services, ils portent principalement sur les secteurs les spécificités du catalogue qu'a cité André en introduction, l'accompagnement à la propriété intellectuelle, l'accompagnement à l'internationalisation, l'accompagnement sur tout ce qui est projet numérique et également
j'oublie un élément. Ça, c'est le direct. Je reprends mes documents. Oui, dans l'internationalisation, il y a plusieurs éléments qui sont concernés et on va s'appuyer aussi sur les activités qui seront relatives à la Free Start Cup. En ce qui concerne la façon dont les bénéficiaires pourront solliciter les experts, il s'agit d'un entretien entre les bénéficiaires et leurs tuteurs chez le partenaire qui permettront de décider ce qu'ils veulent et ce dont ils ont besoin. Donc, ce sera vraiment très individualisé. Et ensuite, ce sera principalement aux bénéficiaires de sélectionner l'expert qu'il veut solliciter. Sachant que l'incubateur, le partenaire, le tuteur de l'incubateur reste très, très impliqué et est là pour guider aussi oui, c'est le soutien, pardon, c'est le soutien à la stratégie de développement durable que j'ai omis et également le soutien à l'entrée d'investisseurs, donc la stratégie de financement. Voilà. Donc, ce sont les 5 items principaux. Soutien à l'entrée d'investisseurs, stratégie de propriété intellectuelle, stratégie de développement durable, soutien aux services numériques et internationalisation. Donc, si vous êtes un expert compétent sur un ou plusieurs de ces domaines, vous pourrez vous référencer. Et donc, si les bénéficiaires jugent que vous faites partie des experts pertinents pour les accompagner, ils vous solliciteront directement avec le tuteur de l'incubateur en temps voulu. Voilà. Je ne sais pas si peut-être on peut passer à des questions, s'il y en a. Non ti sentiamo, Andrea. Pardon. Domande non ne sto vedendo in realtà, però magari è il momento di incoraggiare l'audience a dire che se avete qualche domanda, se avete qualche curiosità da approfondire, premesso che comunque la registrazione dell'evento sarà caricata poi e quindi accessibile tramite il sito di progetto, quindi potrete rivedere le slide e quant'altro. E chiaramente lì troverete anche i nostri riferimenti per contattarci anche direttamente. Però se nel frattempo avete qualche domanda da fare, insomma, un paio di minuti li dedichiamo volentieri, penso. Dovreste avere tutti un comando, diciamo, una specie di link in cui poter fare domande. Non so, Stefania, se vuoi tradurre in francese quello che ho detto più o meno, così anche la parte dell'audience francese magari può farsi avanti. Oui, il ne faut pas hésiter à solliciter des questions et l'enregistrement de la réunion le lien de l'enregistrement de la réunion sera diffusé à tous les participants, donc vous pourrez aussi revenir dessus. Et il ne faut pas hésiter également à nous solliciter directement s'il y a des questions qui arrivaient. Scusa Andrea, volevo aggiungere una cosa. Poi logicamente se non avete domande oggi, soprattutto per quanto riguarda i potenziali consulenti, noi poi siamo tutti a disposizione presso i nostri incubatori e quando pubblicheremo il bando sarà nostra cura ridistribuirlo e di incontrare tutti gli stakeholder locali per spiegare loro nel dettaglio come funziona e per poter dar loro la possibilità di presentare domanda. Assolutamente sì, potremmo, anzi probabilmente lo faremo, organizzare proprio un webinar o un meeting e vediamo qualcosa di più interattivo, magari anche
nel quale con gli esperti andiamo appunto a illustrare il bando e a chiarire eventuali dubbi o a spiegare meglio magari quello che è l'incarico che verrà loro attribuito. Ecco. Domande non ne stanno arrivando, quindi a questo punto mi sembra che un po' di tempo l'abbiamo concesso. Ringrazio tutti, ringrazio sia i partner che anche chi ha ascoltato con pazienza quello che abbiamo raccontato. Spero che non siamo stati troppo noiosi. Una cosa solo, che ecco, c'è una nota di Margherita Ferrenti, Regione Toscana, appunto, dicevo, volevo solo aggiungere che sulla pagina del Marittimo è stata creata un'area con l'elenco di tutti i bandi in corso. Sì. Quindi quello... L'hanno creata ieri, sì. Perfetto, bene. Ci sarà quindi anche questa possibilità di accedere alla documentazione. Esatto. Sì. Benissimo, bene. Allora a questo punto ringrazio nuovamente tutti e vi saluto. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.